Quest'oggi non andrò a raccontarvi la storia di un personaggio, né racconterò la storia di un fatto che ha visto protagonista la nostra città, e né ancora andrò a darvi qualche dritta sulle magagne che ci sono sotto i tanti disservizi del capoluogo partenopeo e comunque in generale della città metropolitana di Napoli. Mi sono reso conto che si avvicina carnevale, quindi ho pensato a Napoli, alla nostra città, e ho pensato, guardate un po' che cosa vado a pensare, a William Shakespeare. E quindi, subito dopo la sera. Mi chiamo Napoli e sono sempre felice, e sapete perché? Perché io non mi aspetto niente da nessuno. L'attesa fa sempre male, ed io ho imparato invece a risolvere i problemi da me. Ho imparato che i problemi non sono eterni. Ho imparato che i problemi hanno sempre una soluzione. E poi sono sempre che tiriamo a campare. L'unica cosa che non dà una soluzione è a morta. Io non permetto a nessuno di offendermi, di umiliarmi. Per niente al mondo mi faccio abbassare l'autostima. Io sono Napoli, io sono i napoletani. Le urla negli stadi, i Vesuvio lavali col fuoco, Napoli Camorra, Napoli Colera. Non mi toccano. Io mi chiamo Napoli, sì, ma partenopei. E il Vesuvio è roba nostra. È il nostro fratello. È un frate, non ti può mai fare male. Quanto a Camorra sappiamo che è un cancro. È una malattia. E che prima e che dopo, ognuno, andrà fai conto con una malattia. E poi, noi torniamo solo. E voi? Io e i miei cittadini ci godiamo la vita. Perché sappiamo che è breve. Abbiamo bene la vita. La vita è fatta per essere goduta. E sì, siamo sempre felici e sorridenti. A volte cantiamo, mangiamo la pizza. Ma non piatto cavolo, ci esce sempre, se arriva con un cron all'intrasatta a casa nostra. Torniamo sempre la porta aperta. E poi, prima parliamo, prima questa strana abitudine e sentiamo sempre uno che tiene una ricerca. E prima di criticare l'ata, guardiamo sempre tutti i difetti nostri. Tutto quanto. Uno per volta. E prima di scrivere una cattiveria, ci pensiamo lunga. Prima di fare male veramente, ci pensiamo buona. Prima di arrendere, prima di sconucchiare. No, mai. Non ci arrendiamo mai. Prima di morire, campiamo. Perché sappiamo campare. Ma soprattutto non siamo egoisti. Non volessimo mai, non è gente fatta come noi. Non è solo napoletana. Perché sennò, a chi ci fottissimo. A domani.